Amici di Directa Sport, buon pomeriggio dalla Paladante di Sestu per assistere alla seconda giornata del campionato di Serie A2 di Futsal. Il derby va in scena qui sul parquet di Sestu tra il Città di Sestu, padrona di casa, e la Leonardo Ozian con la maglia numero 20, il talentuosissimo Digao, il pivot per Davison, si accentra Davison, lo scarico per Perdighe, la conclusione di prima intenzione, ancora Ozian, capitano Rufine, palla dentro per Dell'Onder, ancora spalla alla porta, affrontato ancora da Fernando. Ancora Rufine per Ozian, si accentra Ozian, la conclusione, ed è un gran gol quello del numero 10 Nate Ozian. Si difende bene la Leo, non trova sbocchi il Città di Sestu, può ripartire adesso la Leo 2 contro 1, ma arriva la palla a Poda che calcia verso il secondo palo. Si ferma Tidu tra le linee, Poda per Tidu, ma c'è il pressing e la conclusione di capitana Rufine. 17 della Città di Sestu, mentre adesso sbaglia ancora la Leo e arriva il gol, questa volta facile di Luca Ruggiu, del numero 11 della Leonardo. Adesso Billai, pallone dentro, c'è il gol di Ezzi, che gran giocata da parte di Billai. Ezzi non lascia scampo a Manuel Erbi, 3 minuti 16 secondi al termine della prima frazione di gioco, si riapre la sfida, palla dalla parte opposta, superiorità numerica della Città di Sestu, ancora Ozian, la palla è lì, Casu, arriva il gol del 4-1 per il Città di Sestu di Digao su Ezzi. Palla dentro di Digao, Ganzetti spara alla porta, la conclusione da terra a Ozian, c'è il fallo su Everton, ancora Ozian, Everton, la conclusione, pallone ribattuto, pallone, anzi Perezzi, pallone giocato, poi adesso Tidu, la conclusione, palla che rimane là, c'è il gol di Tidu che accorcia le distanze, è il secondo gol della Leo. Luca Ruggiu, la conclusione ancora ribattuta dalla difesa, poi Lecca in due tempi su Cau, l'anticipo pulito e preciso come sempre di Rufine. Adesso Cau, il tocco sotto di Cau dopo il gran gol. E arriva il tiro libero Dall'Onder contro Lecca, parte Dall'Onder, la piazza, Lecca dice di no, in spaccata a terra, conclusione dalla distanza di Ruggiu, ancora Lecca, poi c'è l'intervento su Perdighe, c'è il fallo non fischiato a Perdighe, il giallo per Perdighe e il rosso fisico, ma niente di che. Ancora Ruggiu cerca il palo lungo, viene poi fermato, ancora Ganzetti, la conclusione, e c'è il gol di Andrea Ganzetti proprio allo scadere dei 2 minuti. Riceve Everton, la finta Tidu, pallone messo in mezzo, Digao a porta vuota, calcia dalla distanza, la palla va verso la porta libera e c'è il sesto gol del Città di Sestu in questo derby con il numero 20 Digao. Cau controlla il pallone, ma termina qui l'incontro tra il Città di Sestu e la Leonardo Cagliari con il risultato di 6-2 in favore della formazione padrona di casa allenata da Mario Mura.